Torna finalmente in campo l'eccellenza toscana per quello che sarà un vero e proprio campionato lampo, 9 giornate più eventuali play-off e finali. Primo appuntamento per i ragazzi di Polsella al Fiorentini di Cascina contro il Ponzacco, padroni di casa e rinnovata casacca rossa, giallo-blu per gli ospiti. Prima occasione per il Cascina, Olivotto appoggia per Balleri, Pini prova la conclusione al volo, ma la sfera lambisce la traversa e finisce fuori. Risponde subito il Ponzacco di Deri, cercando di infilare in rete una punizione dalla distanza. Brunelli, in due tempi, coadiuvato dalla difesa nerazzurra, nega il gol agli ospiti. Al 15esimo, Olivotto si incarica di calciare una bella punizione. Mariani, in uscita, anticipa tutti e respinge. Sulla ribattuta ci prova Borgia, questa volta è Tafi, a scongiurare il pericolo per il Ponzacco. Al 23esimo, grave indecisione della difesa del Ponzacco. Un retropassaggio relativamente innocuo diventa invece per il Cascina una ghiotta occasione da gol. Mariani, spintosi al limite dell'area, raccoglie ingenuamente la palla con le mani e per il direttore di gara non ci sono dubbi, è punizione per il Cascina. È Frati a sfruttare l'occasione, infilando nell'angolino basso un rasoterra preciso e pungente. Quasi allo scadere della prima frazione di gioco, Cela atterra Tafi in area. Il Ponzacco ha l'occasione per poter pareggiare. Brunelli dice no e con grande sicurezza intuisce la direzione del tiro. Nella ripresa si fa subito ben vedere Chiaramonti, che servito da una rimessa di Borgia, prova la conclusione sul secondo palo, che sfila di poco al lato. Al 68esimo, bomber Chiaramonti, imboccato da Pini, ci riprova e non sbaglia. 2-0 e il risultato quasi archiviato. La fame non si placa e il Cascina prova la tripletta con Cela. La gioia del gol viene negata però al difensore pratese proprio sulla linea di porta dalla difesa ospite. Negli ultimi minuti di gara il Ponzacco prova a ricciuffare invano il risultato. Ci prova anche Ciccio Coralli con una spizzata di testa che finisce però sopra la traversa.